Legge Sergio. Grazie. Allora, buonasera. Ringrazio Marta per l'invito e ovviamente è una serata molto emozionante. Vi leggerò 3 poesie in sequenza, anche secondo gli anni in cui le ho scritte, 2007, 2008, 2009. Terra e cielo si guardano usando i loro occhi, l'una l'acqua, l'altra le nuvole. Lento il tempo transita, tra i loro cancelli, l'una il vento tra le rocce, l'altro il tuono. Un uccello passa, il corpo infilzato in orizzonte, le stelle mettono pace. L'uomo reclina il capo, cessa la sua sfida all'infinito, guarda il deserto del suo amore. Non accusa più la sventura, l'opposizione degli astri, il solco nella mancina, dove s'aggira indisturbato il destino. È un uomo di fronte a un altro uomo, lo specchio della vita. S'alza sul mondo la luna, uno scudo ferruginoso, tirato fuori dalla pancia delle onde. Il suo movimento celeste, dapprima impercettibile, dilaga. E noi stiamo sulla porta, nel quartiere brullo di buio, nel corpo fermo, nella vita assente. Quando appare la chimera di quei crateri, le ombre annerite dei camini e dall'inferno si sciolgono, in una luce cremosa da intenerire. E la vita che non c'era s'affaccia, un cane abbaia nel chiuso di un cortile, una porta si schiude, 2 amanti sussurrano, e quello sgomento da sopravvissuti cede ad uno stupore di immensità. Notte del 69. Notte in bianco e nero, notte dei 10 anni. Mio padre è un sole spezzato. Non trovo più la luna, né in fondo al pozzo, né nella ragnatela d'alberi. Quel boccale di latte è polvere di metallo nudo. I terrestri sono sbarcati, in un mare tranquillo, in un mare senza sirene, in un mare dove non s'affoga. Issano la bandiera, la patria dei sogni è una nuova colonia. La voce di Dio si perde in un sagrato di pietre.